Vantaggio Cressi Gioco Cressi Signore il flash per favore 15-30 15-30 16-30 Socio 30 a 40 gioco prima partita cresce 6 a 2 6 games to 2 40 a 0 40 a 0 40 a 0 gioco 6 3 giochi pari 40 a 0 30 a 0 40 a 0 40 a 0 gioco cresci cresci conduce 6 giochi a 5 30 a 15 30 a 15 30 a 15 40 a 15 40 a 15 40 a 30 40 a 15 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 Dius. Vantaggio cresci. Vantaggio. Gioco partito in conto cresci. Vantaggio. Vantaggio partito in conto cresci.